Mi fai ritornare i tempi in cui facevo il buttafuori Mi dispiace, svegliate Ragazzi, mentre loro suonavano in giro per il mondo Cazzo, vedi che il mondo è ingiusto? Io facevo il buttafuori e ascoltavo quella merda Ma ti pare? Quando avevo vent'anni Ma non potevate chiamarmi prima, che cazzo E' affanculo No, Gigi D'Agostino è praticamente Ok Vai su Baglioni, che... Ah, oh Battisti, che sono più preparato Ok, no C'è il mio Angel Grazie a tutti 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 Grazie a tutti